Angelina! Peppino, tu qui! Oh, oh, aspetta un momento, non mi guardare, sto tutta in disordine. Mamma mia, come sto sciupata, che brutta faccia che tengo. E non mi guardare, chiudi gli occhi, aspetta, sono puerpera. Oh, sapessi quanto soffro. Vieni avanti, vieni. Ma chi l'avrebbe detto, Angelina? Ti ricordi? E quanto tempo è passato, Peppino? Sei tua madre. Sta bene, arriva oggi. Tu sei la moglie di... Sì. Eh, della passima luce. Scusi, ma cosa gliene frega a lei? Ma lo sai che lei è pervicace? Ma no, no, lui dice così perché siamo stati bambini assieme. Come come? Ma sì, siamo stati bambini assieme, pensa. Pensa? Che? Beh, è. È stato bambino lei? Eh, certo. Ma mi faccio il piacere.